SIGLA Mamma, ho voglia di suicidarmi, per favore, quando partiamo? Ora! Ma chi me l'ha fatto fare, dico io, con tutti i pazienti che mi cercheranno sarà un inferno e in più mi dovrò assorbire pure quell'viata di Lele. Abbiamo un problema. No! No! Amore, mamma, vomita. Raga, che cazzo è? Chiamiamo la polizia. No, io voglio tornare a casa. Anch'io, Paul, magari festeggiamo insieme i 31, che dici? Dove scappi? In fame? Vieni qua! Mi hai lasciato tutto, lo ricordi? Sì, sì. Non sono io che me ne sono andato dall'altra parte del mondo. Ah, quindi adesso sai dove è l'America? Se diventare adulta significa essere nessuno, preferisco morire adesso sentendomi qualcuno. Volevo una pagina su un mio figlio. È tutto a posto, eh? Sanno tutto. Mettila di fare l'historica! Mettila di fare l'historica! Mettila di fare l'historica! Mettila di fare l'historica! Mettila di fare l'historica!